Amo, ma l'hai fatta la lavatrice? Hai buttato la mondezza? L'hai messo l'allarme? Amo, te lo giuro, lo stavo per fare, poi non mi ricordo che stavo a fare Mi sono dimenticato Sei sempre il solito in piastro E invece tu hai steso i panni, hai lavato i piatti, hai passato l'aspirapolvere? Eh, me... Ci ho pensato, ma mi sono scordato Perché io sono The Bub Ma vabbè, ma ci pensiamo, mo, mangiamo Che c'è, che è? Adesso! Adesso! Adesso, adesso, subito Adesso!